Lettera in forma di poesia al Presidente. Presidente, la mia patria geme, come nel 45, quando era distrutta dalle innocenti bombe ree, loro malgrado, perché gettate dalla scura ombra del male. Oggi, nella fredda indifferenza di questo 2012, quando muore sotto bombe di ben altra natura l'animo umano e nella pancia delle metropoli vi sono aborti di civiltà, si rinnova il 1945 e la mia patria di nuovo è una corolla di dolore. Presidente, l'ombra del saccheggio in furia, maschere di orrenda attesa entrano nel capezzale di quella che fu la casa degli italiani e, indifferenti al dramma dei giovani, al dolore dei vecchi, al sangue che scorre invisibile, sui luoghi di lavoro predano ciò che dovrebbero cullare per dovere se non per amore. Presidente, io non odo la sua voce, che dovrebbe infuriare come quella di un padre e spazzare questo vento terribile che ci tortura, che ci vieta la speranza e ci condanna alla lenta agonia dei vecchi continenti. Io non ho la speranza dei nonni miei e del nonno dei padri dei nostri figli, quando, da macerie di cruda materia, trassero lo spirito di un tempo nuovo. Ora i ladri sono baldanzosi e gli assassini delle camorre si dicono giustizieri. E lei affonda nel silenzio cercando di parlare con la lingua del solo denaro. E su tutto ciò si eleva il desiderio di stracciare l'ultimo seme del diritto e di fare del lavoro il luogo dove sacrificare l'uomo per farne concime per il padrone. Per questo io le dico, ricomincio a costruire il giardino che mi circonda e le consegno e la consegno al tribunale terribile della storia. Altro non dico, altro non ho.